Ragazzuoli, domenica sera, dopo il torneo delle 23, ci sarà lo spacchettamento da un milione e mezzo di punti torneo In live su Twitch, direttamente, ragazzuoli, nei link in descrizione, basta da trovarmi Un bacione e godetevi il video Oh! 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 Scusate, non ho... Madonna, mi so... Ma questi non sono europei, aspetta, il team Mbis non è europeo, un contenuto incredibile, scusatemi Stavo leggendo una cosa in chat Raga, ma questi non sono europei, ho sbaglio? Aspetta, non mi ricordo Canada, ok? Mi ricordavo, quello è Alubis E Mist, due pro player, entrambi non europei Ragazzi, perché mo' stanno in Europa per l'LLCS Vi rendete conto che subito, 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 questo grande contenutone Già una zero per il King La prima volta che l'incontro, appunto, perché non sono EU Però stanno in Europa con 24 di ping, meglio di me, ancora Il mio compagno vuole aiutarmi? No, no! Il mio compagno... Ah! Il mio compagno è un zettembrione, già ho capito Ma cosa hai fatto? Raga, è impazzito? Madonna, non ho boost, come faccio? Questo me lo ruba, mo' mannaia Madonna, che bella giocata, raga Madonna! Noo... Peccato Allora, aspettiamo il mate Raga, ma chi cazzo c'ho in squadra, raga? Chi c'ho in squadra? Chi è sto fesso qua? Scusatemi Ma con amore, proprio Tira, almeno questa segnala Madonna, mi! Raga, no, no, no Allora, ho un bronzo in squadra Piano Ok, facile, anticipo Lo bumpo pure Ok, via Vai, ti prego Te l'ho bumpato uno Fatti sto 1v1 Peccato, non hai citato la porta Andiamo dietro Allora, il signor Allu Con calma Eeeh, mo' Madonna lì Non ha preso una palla Una Una Non l'ha preso fino a me Mi è partito La furia beneventana Che cazzo Aspita Attenzione Piano Aspettiamo con molta calma Il signor Mist No, non mi lasciare da solo Questo mi fotte Non mi lasciare da solo Non mi lasciare da solo Una di ora Raga, ma c'ho proprio un fesso Questo è proprio un fesso patentato C'è pure più altrimenti di MMR Per il momento Ma che caspita Centro di busti Ah, ripartiamo da dietro Con molta calma Bravo, mo' Poukzi qua Me la lasci per favore? Ok, no, andrò a metterla in Bravo, vedi? Un tocco decente Aspettiamo Mist Che faccia sto flick inutile Tanto lo anticipiamo facile Go, dai, mi scliccato Il preflip E va bene Tanto, ah, lui mi anticipa Bu, Bampo No, andiamo dietro Sì, non ha scritto Mi dispiace Neanche uno dei 3.000 lisci Che ha fatto E mi ha lasciato Un'altra volta da solo Ma meno male che di là Sono due, tre, ma uni Mamma mia Stanno pure in team Allora Ma non penso Sia Mokzi Cioè Mokzi Almeno è decente Prima al mondo Il 1v1 Non pensi che sia lui Penso che Pouzi Non sia lui, ti prego Cioè, se è veramente Lì c'è da piangere Porco due Prima al mondo in 1v1 In 2v2 Sembra un fesso Il bello è che ha dovuto Fare il must Per fare il figo Invece di tirare Una palla in porta Mamma mia Andiamo dietro Aspettiamo il mate Bravo Ce l'ho? Stai Mokzi Rido perché ieri Mi ha afflammato Oh, come godo Vieni via Vieni via Vieni a farti questo fake Vieni a farti questo Anticipo Vieni via Mo ti voglio Mo ti voglio Brutta palla in mezzo Ho messo Per fortuna Ci sta lui Yes Bel tocco Attenzione No, non gliela lascio Rip Non me lo fai Ha avuto anche Il coraggio di scrivere mia Ha avuto anche Dopo che l'ha toccata Per farmi passare Il fatto che io ci fossi andato Ha avuto anche il coraggio Dopo tutto quello che ha fatto Mamma mia Manca solamente che ci scrive Wow è finita Ve lo dico Peccato Ne ha prende il bus a 100 Mamma mia Non ne ha presa una Però mo si è ripreso comunque È solo tipo un minuto Che sta giocando bene È un minutino Che sta giocando recentemente Onesto Ma vedete se è lui 123 ore In ultime settimane 123 ore In un due settimane Porco due Manco chi lavora Ma che muratori Porco due E non è un insulto Perché i muratori Lavorano tanto Manco l'or Lavorano così tanto Lavoro No mo Fa il settembre Davanti a un pc Di merda Scusatemi Mamma mia Che fesso Mo 15enne francese Ma ha anche Dei difetti Aspettiamo Ragazzi va così Non ho boost Ehi Che brutto passaggio Buongiorno Buongiorno E quando vuoi Mi preoccupare Buongiorno Sulla spiaggia stava Ma che lo pagano Ma che lo pagano Ma ti pare che lo pagano 15 anni Manco potrebbe essere Sotto contratto Figurato Ma poi no Non è un pro player Però prima al mondo Non vive uno secondo Tipo Fatto Con un account nuovo In 12 ore Da Zero A prima al mondo 12 ore Peccate che in 2v2 Mi sembra un po' Un fisso Oh Niente ragazzi Oggi Moxie vuole farmi perdere Ha deciso Pinta Pinta Bampo Ah Bampato L'ammi peccato Andiamo dietro Di solito Non flamma Minchia ma Dove l'hai visto Che non flamma di solito Il riserva pure Mi ha afflammato Allora Aspettiamo con calma Pinta Ah Ma che parata godo Raga Siamo dei king Dai Aspettiamo Moxie Peccato L'ha quasi tato Dai Buttiamo la Uh Falla cade Questa è colpa mia Eh non è gol Non è gol tranquilli Facile rimbalzo Seguo Supplementari Occhio al fake bump Ok no finta Questa è mia Ti prego il boost Lasciamelo Raga È finita È finita È finita Non la paro Manco se mi pagano È impossibile Moxie ragazzi Ha fatto la prima cosa Buona della partita Ringraziamolo Per una Oh laggo Laggo Attenzione Cos'è Oh e no Vabbè Solo a me il ping Oh Ok questi Di là mi stanno tossando Attenzione Ma Che rimbalzo era Ragazzi Sono comprati il server I ragazzioni Facendo la gare me E scriptando i rimbalzi Cazzera Allora Ce l'ho Questo non sono da solo Però sono da solo Ma che parata Mi ha bampato il mate Ula mamma Eta moxie Ricordatelo sempre Allora Ce l'ho Godo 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 È facile per il mate Allora Vai Fatti questo resettino Ce l'ho Perfetto Ehi Dovrebbe essere Easy per il mate Comunque questa Tranquilli Dovrebbe esserci Tranquillamente Allora Questo mi vuole bampare Ce l'ha fatta Godo godo Ho bampato io Lui Altro passaggio Ad Allu Questa è molto easy Per lui Tranquilli Questa è altrettanto Easy per me Me la sono controllata Piano per effettuare Un piccolo Secondo tocco Che me l'ha No Non ho busto Madonna Che parata Ho finito il busto No Wayu non si dice Non si dice Wayu Mi dissocio la parola Wayu Viva Benevento Attenzione Benevento Benevento Allora Mi ha lasciato da solo Con uno che bampava Con uno che bampava Con uno che bampava Oh si mannaggia A te va a giocare 1v1 Che solo quello sai fare Ecco è finita ragazzi Non ho busto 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 Proprio zero Zero Piastò busto Prima di lui Ok Comunque ci stiamo salvando Veramente Per 29 e 30 Si dice dalle mie parti E abbiamo fatto Loro Loro 15 tiri Noi 13 Ma Noi ci stanno Veramente sul classando Basta che non mi lasci solo Dai GG Tanto Allu me l'ha regalata Te la passo dai Te l'ho tirata Passata male Ripassamela Che cazzo Non l'avevo Ma Non l'avevo capito My bad My bad Ci stava pure la sua idea Ci stava Andiamo dietro Qua l'ho lasciato da solo Colpa mia Se prendiamo gol Godo Godo Allora di la unge Stanno mangiando Tutto Tutto Cioè Erutu Cazzo Mist Mamma mia Mi giuro Non sto capendo niente Liscio Immagina Immagina Pinta Ce l'ho Godo Godo come un porco Vai me Tu la puoi andare Tranquillamente Facilissima Questa Se non fosse Si è fatto saltare in testa Abbandonato a quartino Manco chissò scusa Dopo questa Dopo questa Guarda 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 Poteva saltare Mille volte 893 punti Noi Va bene ragazzi Può capitare Anche a Mox Di giocare male Come sempre In 2v2 Stranamente Non ha flammato a caso E il 1v1 È prima al mondo Il 1v1 È prima al mondo Ma come stai a fare così Cioè Raga È possibile Ma io in 2v2 Veramente A parte Gli ultimi forse Due minuti di partita Ma prima non ha capito niente Era una pippa bro Vabbè Comunque Vedi a vedere queste portite In live Su Twitch In descrizione Già lo sapete Ormai ho detto Un link in descrizione Un bacione Scusate ragazzi Ma è uno dei contenuti Più belli della storia Contro A parte perché sono Vabbè Mi sa anche il mio compagno Non giocare nel CS Non ne sono sicuro Setiu sta nei G2 Chi cazzo Scusate Non seguo molto Il Nord America Ma a me San Auris Europeo lo conosco Finlandese Ormai pensionato quasi Uh Che stavo chitando Setiu Già l'ho sentito Però non Non pensavo Stitolare nei G2 Però Godo Godo Ragazzi Bel contenutone Per noi Un po' squilibrate Le squadre Però vabbè Non fa niente Ormai Non ho boost Bam Vai signor Ice Quando vuoi Attenzione a mezzanauris Che è un pazzo Attenzione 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 Fai vedere Che problema Ha oggi Ah ok Fa il coach Ok ecco perché Però Giallo Forse è un ex pro player Pure Campione in carica Campione winter Maggio L'RLCS Gli hanno insegnato bene Il coach sicuramente Sarà più forte Dei player stessi Un grande allenatore Mi chiedo di essere coachato Anche io Colpa mia Vabbè raga però Cioè devono stare un po' Più calmi Cioè non devono stare un po' Insomma devono stare un po' Più calmi di là Che cazzo 2 a 0 in 40 secondi Mamma mia Vai Ice Bravo Non farti anticipare Dal coach Va bene lo stesso Non potrei fare un cazzarola Olè Secondo me ragazzi Questa partita Prendiamo una di quelle scopole Che ci la ricordiamo Tutta per tutta la vita Ok bravo mate L'ha passata Godo Attenzione Aspettiamo Mette che la metta in mezzo L'alziamo solo Quando questo la para facile Perfetto Cento di boost per noi Ecco Già consumati la metà Buono Preferpino Traversa E c'è Traversa pure bassa Vai Così non posso tirare in porta Benissimo Uh Comunque sta a fare Sta per fare una bella giocata Dai sì eh Ma se no Rispatti i fatti Dio la prossima volta Allora Bravo Icy Bravo vai Fatti questo Flicchettino No Cento di boost Ce l'ho easy Pem Potrei bestemmiare Targhetta RLCS Rivals La targhetta Rivals Series Vuol dire che ho fatto L'RLRS Era la serbia dell'RLCS Ma non esiste più Allora Chico fino Alla mia sinistra Raga Questi invece sono L'RLCS Mua invece hanno unito tutto Quindi tutt'una Bravo Icy Ce l'ho A posto Icy Comunque veramente Siamo contro Due falchi Che sono Allucinanti Icy la difesa Una cosa sola Mamma mia Che spettacolo Però questa qua Non mi sembrava così tanto difficile Onesto Ah mi è scliccato Infatti Sembra strana Ah mi è scliccato Mi è scliccato Ce l'ho Godo Per bandare il mio mate Giusto Yes Vai vai Resettino Tira che in attacco Sei fortissimo Quindi ragazzi In attacco Un mostro in difesa Mi sembra proprio un fesso Pure la partita Prima ce l'ho avuto In squadra Questo Icy Mi giuro In difesa Inesistente In attacco Invece Fai i buchi Bam Andiamo a prendere Il boost a 100 Piano piano Passamela Mesanauris Peggio di me Peggio di me Non sicuro Il mio compagno in difesa Mamma mia Che schifo stavo facendo Perno male Che l'ho toccato Che non ho missato Aspettiamo Stava per ritare l'angoletto 100 di boost Ce l'ho Perfetto Facile Vai Icy Pulo che liscio Niente da fare Ragazzi è finita È finita Mi sa che è gol Madò che si è mangiato Setti Mesanauris Mesanauris è un pensionato Comunque Bam Non mi rubare il gol Dai non mi rubare il gol Complimenti Icy che ruba il gol Bravo Bravo I miei complimenti Per avermi tolto la palla Dentro la porta Grazie Grazie Un simpaticone proprio RLCS ovviamente Ruba i gol Per Che se no Non sono contenti Se non fanno vedere Che di punti Nanno più in oro Non sono contenti Va bene Vai Icy Vai tu Allora Bravo Beh era impossibile Da sbagliare Quel tiro Diciamo Era già entrata La palla era metà in porta Ha dovuto per forza toccarla Perché se no Non sarebbe divertito Il fallitone Dai Aspettiamo qua Facile Ulam a metà Allora Purtroppo Mesanauris Può anticipare Peccato Aspettiamo un attimo Settio Portiamoci a casa Questo contenutone Bravo Icy Uuuh Peccato Cento di boost Il king può intercettare Tranquillamente Facile Mannaggia Cento di boost È easy per me Attenzione Facciamo sto tiro No I moderatori Sanno persi un messaggio Da cancellare In chat C'è la persona A sospendere Ma non te ne sono accorti Vai Mocca a sordo Vai Olè Vediamo se lo vedono Ti prego Ah Grazie Bravo Icy Grazie Moderatori Grazie Fate solo Settino No Stavo avettando un gol Asistruns Stavo avettando un gol Incredibile comunque Pinta Attenzione Olè Reflippi Madonna ragazzi Questa difesa è incredibile Difesa è incredibile Attenzione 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 24 di boost Ragazzi Supplementare Mi sa Se ci arriviamo Speriamo Dai Supplementare È il momento Di effettuare Un grande kickoff Il kickoff Degli SSS Dei stop Shower Settembre O stop 6 settembre Guarda Occhio Occhio a Mesanauris Che è un fallitone Pensionato Occhio Olè 100 di boost Ce l'abbiamo Easy Non di far saltare Godo 74 di boost Dai Brizi Un po' storto Come me Oh Facile No Immagina Prendere gola Adesso Che bel tocco Bello alto Questo Non mi anticipa Facile Easy Beccati questo Grande tiro No Attenzione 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 Ce l'ho facile Ancora Ancora No Aspettiamo Un attimo Easy Che non si faccia Bumpare Se prendiamo Quella è colpa mia Godo Ragazzi 36 di boost Parto in contro Perché non Non ho capito Idea E io Non ho bumpare Squishy Save Beneventano Per noi Cento Mai Flicchettino Airbump Finta Pum Facile Mi dispiace Si vede che non è un pro player Errore mio Troppe scuse in questa partita Un bacione Raga Vi prego Se faccio sto reset Mamma mia Mamma mia Come l'abbiamo chiusa In faccia Mamma mia Un air dribble Da porta a porta Da porta a porta Mamma che gold Dai A Sì Già La Sì